Fusco Brex che presenta il pallone Fusco che distribui C'è spazio Capuozzo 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 all'esorto L'italo-francese Italo e basta Buona azione Garpisi Che spiccia sulle gambe Ancora dai con lui Forza Tutto il pubblico Prova a partecipare Ancora Capuozzo Capuozzo Alte butto Due metri E altra bella azione Dell'Italia Hai mandato una foto Della prima partita Che hai visto Che era Scozia Francia E sei un bambino Piccolo piccolo Con un palloncino Che guarda uno scozzese E egitto E te lo ricordi ancora Qui c'è scritto la data Due metri all'esorto Grazie Riesce Capuozzo Capuozzo che passa Capuozzo con le sue gambe Capuozzo che disorienta Gli avversari Capuozzo che punta la maglierina Capuozzo all'interno Per Padovani Che va a mirare Il centro dei pali Incredibile Ancora Capuozzo E l'assist A Padovani Poi Lammaro Varney Che immediatamente Ritorna da Lucchesi Bravi Bravi Bravissimi Siamo in più Siamo in più Tre C'è per cancellare Capuozzo Merda Capuozzo Inter G terreno Avanzamento Ottima pulizia Brax Per Alan Davissimo Capuozzo E' ancora Capuozzo Ma la battaglia Meravigliosa Lammaro Slows it up E' sta dentro Capuozzo You cannot keep him Out of the game Spedica I I I I I I Grazie per la visione!